Musica Grazie al genocchio ai loro campioni e alle loro campionesse e per quello che fanno, io sono qui in amicizia, saluto anche gli ultra del Brescia che sono là la mia turba nonno, quindi spero sia una bella serata di amicizia e di gioia Buon concerto a tutti, ciao Pietro C'è te parte questa vita Non ti guarda in caccia, sai Per donar della tua vita A te archipatirai C'è te parte A te archipatirai A te archipatirai Nel lago E il sole A te archipatirai